Il giubbello dei mari è quello che non navigamo. Il giubbello dei nostri figli non è ancora cresciuto, i più belli dei nostri giorni non li abbiamo ancora vissuti. E quello che vorrei dirti di più bello non te l'ho ancora detto. Nazim Iqbal. Ripudio, ripudio, odio, odio, dio, io ho. Bravo! Grazie. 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 spara e un altro uomo non ride più. È la guerra. C'è un altro gioco da inventare. Far sorridere il mondo, non farlo piangere. Pace vuol dire che non a tutti piace lo stesso gioco, che i tuoi giocattoli piacciono anche agli altri bimbi che spesso non ne hanno perché ne hai troppi tu, che i disegni degli altri bambini non sono dei pasticci, che la mamma non è solo tutta tua e che tutti i bambini sono tuoi amici. E pace è ancora non avere fame, non avere freddo e non avere paura. Grazie. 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 Grazie.